Buonasera, San Gregorio 2007 Buonasera signori e signori benvenuti in questa straordinaria cornice di Vico Prima dei Mertimenti Chi abbiamo qui con noi? Questa sera abbiamo il noto conduttore che sarei io questa faccia da niente Paolo Modeo facciamo anche i cognomi Paolo Modeo poi abbiamo Silvia di Mazzafra è il suo compleanno abbiamo già cantato tanti auguri a te lei si è messa è costato già è oggi è vero e questa qua chi è? Arianna che il cognome non lo ricorda facciamo un altro facciamo un altro tanti auguri a te tanti auguri a te tanti auguri a te tanti auguri tanti auguri tanti auguri a te ti abbiamo scoppa il vado al Ciro tabù corre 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 il vado al Ciro tabù corre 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 allora poi che abbiamo? ci siamo fermati poi abbiamo poi abbiamo Silvia Granili poi abbiamo Andrea Pistetto Poi abbiamo... Delicento... Vincenzo... Vincenzo, saluti, saluti Poi abbiamo... Lei non vuole il video Poi abbiamo... No, non voglio il video Cardellicchio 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 Vabbè Tu mi stai violando Chi ha orecchio per intendere, intendere Mi stai violando Quindi per favore Poi... Gre... Di là, eh, fuori Oh, è mia sorella E poi lei, cosa hai bevuto tu? Ho niente, un cocktail La sorella Chiama? Non è vero Non è vero... Era il mio E' alcolico o no? Si, alcolico E' il bo Mi ha fatto un bo di un colore assurdo C'era... A tre colori, si No, no, no... Ha detto... Più o meno me lo ricordo Ha detto, si ma più o meno che più Perché sono ancora una mezza Immagino che quest'ora magari farebbe più o più o meno A me ha fatto un più o meno Osserviamo? Le veline Le veline Stasera... Sì, guardate, c'è questo... Quest'uomo non è un uomo E' un martire Ma più che un martire... Anche perché fra un'ora e mezzo va a caricare la cera da ciò Ma va a prendere il mare E questo... questa di te la cera da ciò E' stato un lì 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 La cera da ciò E' stato un lì E' stato un lì E' stato un lì E' stato un lì Bella vita Manduria Bella vita Dai... Zumba Zumba E' come disse Giacomo Leopardi Laps in papula Andrà se fatto di cocaina stasera Per come ci sto facendo con la macchina fotografica